potete anche dividere per un momento. Ecco, proviamo a farli tutti insieme. Sembrano dei cavalli. Ruggini. Dettagliata. Intanto sto registrando con un registratore digitale. Ci sono anche dei ritmi che vengono fuori, no? Perché ognuno sta facendo il suo ritmo. Abbiamo solo toccato un melo, ma sta già venendo fuori una roba confusa. Qui ci sono i vostri nomi che hanno scritto le maestre, così scopriamo chi oggi tiene la videocamera. Ti sei ricordato il nome? Ho messo te. Oppala! Ta-da! Avano! Missione speciale? Sì, qui bisogna Tagliare, mordere, toccare e poi masticare dentro la testa. Silenzio. Ok. Per capire quanto sentiamo dentro, c'era anche un altro piccolo esperimento. Potete anche farlo solo con un orecchio, funziona anche così, ma io forse ho preso per quasi tutti. Guarda che sono. Non ci sta Quando avete dentro bene il tappo e sentite poco fuori, sentite di più la vostra voce. Ciao. Sì. Così. Allontana che parla normalmente. Ciao Mike, come stai? Guarda che stai urlando. Guarda che stai. Allora è interessante questo suono che abbiamo dentro, no? Che senti quando blocchi le orecchie. Però come potremmo fare a registrare un suono così? Ho quest'altra idea, c'è una cosa che faccio spesso allo studio quando devo fare un suono molto vicino, come se io ti sussurrassi dentro l'orecchio. Vado? Ciao. Ok, tu puoi rispondere. Hai mangiato tutta la Ok. Silenzio, silenzio. Appoggio. Buona la mela. Ok. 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 Se non lo sai. Wow. Che cos'è? Bellissimo. Una torta di cioccolato che faccio io. Come una torta di cioccolato. Diciamo che fai- dolci. Perché è la tua specialità. Sì. Ah, Un panino. Slancio. fa rumore? Più o meno. Sì. C'è solo un po' di olive, quindi sì. Le cose. Ah, la tua torta. Mangiami un pezzo. Meno male, mi stavo. Meno male che devo. Guarda che bello. No, basta.
Ok. Guarda.